responsabile appunto della cultura, del forum cultura del PD, è un argomento assolutamente valido ed riguarda appunto i musei, riguarda e riguarda come gestire i musei, questo è importante. E qui abbiamo un tavolo tutto al femminile, questo anche non è un caso secondo me che ci sia un tavolo tutto al femminile, perché si sa che la cultura, le donne in genere sono più attente alla cultura, anche se qua devo dire c'è una bella anche presenza maschile, quindi questo ci consola effettivamente. Dunque, vi presento subito le protagoniste di questo incontro, che sono Andreina Contessa, che è la direttrice del Museo Storico e del Parco del Castello di Miramare, nonché della Direzione Regionale Musei del Friuli Venezia Giulia, storica dell'arte, si occupa di museologia, catalogazione digitale, multimedialità, musei verdi e sostenibilità. Dal 2009 al 2017 è stata conservatrice al Nahon Museum of Italian Jewish Art a Gerusalemme. Eva degli Innocenti dirige il settore musei civici di Bologna del Comune di Bologna dal 16 gennaio 2023, quindi di fresca nomina. Dal 2015 al 2022 è stata direttrice del Museo Archeologico Nazionale. Ecco, questo già perde colpi, questo microfono mi fa sempre, ma vi sentiamo lo stesso, ma si sente? No. Ma in fondo no, che non sentono, qua è meglio. Comunque, tu che sei in prima fila senti. Allora, questo andrà adesso. Pronto? Ecco. Sabina, come vedere eccolo, eravamo partiti così baldanzosi invece. Dunque, dicevo, Eva degli Innocenti dirige il settore musei civici del Comune di Bologna ed è stata direttrice del Museo Archeologico Nazionale di Taranto, uno dei primi 20 musei italiani ad autonomia speciale, di cui ha creato, elaborato e curato il piano strategico. In precedenza ha diretto lo spazio museale Coriosolis, giusto? Il servizio dei beni culturali dell'ente locale Plancoët Plélan in Francia. Giusto? Ho pronunciato giusto anche questo, ma mi è andata bene. Giuliana Ericani ha diretto il museo, la biblioteca, l'archivio del comune di Bassano del Grappa, ha riallestito le sedi museali e aperto nuovi musei, tra i quali il Museo Remondini a Palazzo Storm nel 2007, premio ICOM 2010. Ha svolto il corso di gestione museale e istituzioni espositive alla scuola di specializzazione in beni storico-artistici del Dipartimento di Storia delle Arti Visive e della Musica della Università di Padova dal 2010 al 2017. Modera Rita Auriemma, archeologa e professore associato del Dipartimento Beni Culturali Università di Salerno e più non dico, va bene così? Del Salento naturalmente, ecco, del Salento e più non dico. Però prima di cominciare i lavori vorrei dare la parola a Maria Luisa Paglia, che è qui, eccola, Maria Luisa Paglia, appunto segretaria del PD a Trieste, per un saluto. Devi arrangiarti così. No problem, siamo abituati a tutto. Buon pomeriggio a tutte e a tutti, sia ai presenti sia chi ci sta seguendo in questo momento a distanza. Allora, intanto vi ringrazio per la bella presenza, ringrazio assolutamente il Circolo della Stampa per l'ospitalità, per aver organizzato insieme al forum di cultura coordinato da Sabrina Morena questo bellissimo e interessante evento. Permettetemi 2 parole per spiegare cosa sono i forum del PD. Sono degli spazi di incontro, di confronto, di dibattito in cui fanno parte non soltanto gli iscritti del partito, ma anche semplici cittadini, elettori, simpatizzanti o anche no, persone facenti parte di altri enti, associazioni che vogliono dare comunque un contributo alla discussione, all'approfondimento
di cosa si occupano? Si occupano di fornire una giusta e corretta informazione sui territori, di fare formazione, di avere anche un ruolo propositivo nei confronti dei rappresentanti istituzionali. Quindi chi ha voglia di iniziare un percorso, di costruire una visione nuova di questa città che dia più opportunità a tutti e a tutte, che sia accogliente, che sia più innovativa nel tema della cultura, può dare il proprio riferimento mail a Sabrina, appunto come dicevo prima, è la coordinatrice di questo forum. La cultura è l'anima, è il cuore pulsante della nostra città, di tutte le città, e questa sera si parlerà di musei che rappresentano la nostra storia, la nostra memoria, sono delle realtà da tutelare non soltanto per quello che contengono, ma da tutelare perché fanno parte cioè c'è la nostra cultura e nello stesso tempo ci danno la possibilità di conoscere culture altre e quindi instaurare dei percorsi di conoscenza, di intercultura appunto. Sono importanti anche le persone che vi lavorano, perché per il loro benessere, per tutelare quindi sia il contenuto culturale ma anche chi gestisce queste realtà. Non vi prendo altro tempo e passo la parola sicuramente a Sabrina, vi ringrazio ancora di essere qua. Buon ascolto. Grazie mille, veramente siete qui tanti e numerosi, e ancora grazie tantissimo alle nostre relatrici, è veramente un grande onore per noi averle qui e poter ascoltare veramente le loro esperienze, opinioni, buone pratiche. Ringrazio anche Rita Urimma che modererà anche in quanto specialista della materia, perché appunto la cosa importante del forum è che cerchiamo appunto anche di essere specialisti e scientifici, proprio perché comunque la cultura spesso è trattata, no? Un po' come l'ancella, no? Dove non ci sono specialità, si fa cultura così un po' vago, non si è professionali. E invece penso che è importantissimo la professionalità delle persone della cultura, e per la cultura ci vuole professionalità, quindi sono due cose. Io ringrazio anche chi ha lavorato per il forum, perché questo è un lavoro collettivo, anche le persone che sono venute grazie anche ai contatti delle varie persone che ci sono nel forum. In particolare ringrazio anche Gianni Torrenti e Vania Strucker, che insomma hanno anche avuto questi contatti diretti con le persone, nonché Rita. Perché questa iniziativa? Ecco, dico solo questo perché dopo veramente vorrei che ci fosse spazio per loro. Perché abbiamo deciso di fare questa iniziativa? Perché siamo preoccupati per la situazione dei musei triestini, in particolare del nascente Museo del Mare e anche del Museo Revoltella. Il Museo del Mare perché comunque a fronte di un investimento molto importante che c'è stato anche da parte proprio non solo degli enti locali ma proprio del governo, insomma, di 33 milioni, noi dobbiamo avere cioè ci aspettiamo che questo museo sia equivalente ai vari musei internazionali sul mare, sul tema del mare, e quindi che abbia un direttore e tutta una serie di persone dedicate, di lavoratori e lavoratrici che siano all'interno, che possano lavorare all'interno di questo museo. E devo dire che non vediamo all'orizzonte questo disegno, e Rita poi ci spiegherà bene, ci spiegheranno anche i nostri ospiti come bisogna fare un museo, come l'abbiamo chiamato il museo possibile, no? Quali sono, cosa vuol dire avere un museo che ha caratteristiche scientifiche ma allo stesso tempo è accogliente per tutta la città, però anche a un livello diciamo alto, che può dialogare con altre realtà internazionali, nazionali, perché noi comunque poi abbiamo un patrimonio museale
veramente importante. L'altra preoccupazione è per il museo Revoltella, che in questo momento è diventato un po' uno spazio espositivo X, dove ci sono forse anche delle mostre sicuramente interessanti, come quella recente di Van Gogh, però ci chiediamo anche perché deve essere usato il Museo Revoltella, che ha una sua identità precisa, dove ha una collezione importante sulle opere pittoriche dei pittori triestini, e ci chiediamo perché non è stato trovato un altro spazio per fare questo tipo di esposizioni di questo tipo, quindi anche perché. E che anche qui non c'è comunque un direttore, c'è scarsissimo personale, e quindi un po' a Trieste a questo punto si vuole usare, no, tra virgolette, la cultura anche come attrazione turistica, però senza investire sulla cultura stessa e soprattutto sulle persone. E quindi, ed è per questo che è nata questa iniziativa, l'abbiamo sentita tanto, ci sono ancora tante altre cose da dire sui musei, anche noi abbiamo tutto questo patrimonio molto ricco di musei, anche più piccoli, 21, quindi c'è un modello organizzativo, noi ci siamo anche chiesti qual è il modello organizzativo possibile per tutto questo patrimonio triestino. Sono emersi anche vari modelli, no? Modelli di musei civici in rete gestiti dal comune, però è anche emersa un'altra possibilità, che è quella di una fondazione, per esempio, che possa gestire i musei. Quindi noi non abbiamo delle soluzioni, ed è per questo anche che abbiamo voluto creare questo dibattito con anche esempi differenti di gestione, proprio per capire quali sono i vari metodi, qual è la cosa migliore, che però sempre avendo ben presente che c'è bisogno di un investimento serio nella professionalità delle persone che lavorano alla cultura. Passo la parola a Rita Auriemma. Grazie ancora per essere qui. Buon pomeriggio a tutti. Riusciamo, ecco, perfetto, ti ringrazio. Ah, sì. Allora, buon pomeriggio a tutti, anche io sono molto contenta di questa partecipazione, ma d'altronde Trieste credo che, insomma, l'ho sempre vissuta come città che poi risponde quando c'è questa chiamata alle armi. Effettivamente per i musei triestini noi percepiamo questa mancanza di visione, ed è proprio per questo che invece abbiamo chiamato persone che questa visione in qualche modo ce l'hanno e ce la possono raccontare. Io quindi ringrazio moltissimo le amiche ospiti di questa serata, perché hanno tutte delle agende molto serrate, e veramente trovare tempo e modo di accogliere questo invito è un regalo che ci hanno fatto. Ringrazio ovviamente il Circolo San Trieste, che è sempre accogliente, questo è un fatto importante, la rete. Ma io volevo, semplicemente perché qui non parliamo soltanto ad addetti ai lavori, richiamare qualche coordinata, perché ecco, negli ultimi anni la cultura tutta e i musei hanno subito grandi trasformazioni, il comparto culturale, soprattutto il patrimonio culturale, ha subito grandi trasformazioni, le sta vivendo ancora. E ovviamente non tutti ne conoscono lo sviluppo e i passaggi. Innanzitutto volevo partire anche cogliendo un bel suggerimento della dottoressa Ricani, proprio questa è una slide che io faccio vedere anche a lezione, cioè è cambiata la definizione dei musei, perché è emblematico, è significativo, vedete, da una prima definizione ICOM del 46 al nostro codice, fino ad arrivare ad una prima già innovativa definizione dell'ICOM del 2007, che diceva appunto come appunto i beni sono conservati ed esposti a fine di studio, educazione e diletto. Per la prima volta c'era questo termine veramente
significativo, emblematico, che è stato poi recepito anche nel decreto Musei della riforma Franceschini, ecco. Ma vorrei portarvi, anche perché non voglio perdere tanto tempo, ma vorrei entrare in medias res con le domande alle nostre ospiti, vorrei portarvi all'attuale definizione di museo data dall'ICOM nella conferenza di Praga del 2022. Il museo è un'istituzione permanente senza scopo di lucro e al servizio della società, che compie ricerche, colleziona, conserva, interpreta e espone il patrimonio culturale, materiale e immateriale. Aperti al pubblico, accessibili e inclusivi, i musei promuovono la diversità e la sostenibilità, altro elemento veramente innovativo. Operano e comunicano in modo etico e professionale e con la partecipazione delle comunità, parleremo della mappa di comunità che ha fatto Eva a Taranto, offrendo esperienze diversificate per l'educazione, il piacere, diletto è diventato giustamente anche piacere, la riflessione e la condivisione di conoscenze. Quindi vi ho richiamato qui queste parole chiave, diletto, piacere, testimonianze immateriali oltre quelle materiali, che sono le nuove sfide, le nuove proiezioni, i nuovi scenari che il museo deve lanciare e rilanciare. L'ambiente, la sostenibilità, l'attività di ricerca, la funzione sociale al servizio dello sviluppo di una comunità e quindi accessibilità, inclusività, diversità. Abbiamo già parlato di sostenibilità, perché i musei che vogliamo sono luoghi vivi, luoghi vitali, inclusivi, capaci di suscitare curiosità ed emozioni, sia attraverso il rapporto diretto con gli oggetti, sia attraverso la mediazione di supporti didattici. Un museo, insomma, non deve solo cercare di fornire risposte, ma anche e soprattutto stimolare domande e suscitare emozioni. Cito l'amico Giulio Volpe. E in questi anni, appunto, c'è stata questa grande rivoluzione copernicana che ha portato all'istituzione dei musei autonomi, per due musei autonomi, i poli regionali, e a una vivificazione e rigenerazione in molte regioni d'Italia, in molte città d'Italia, delle reti, dei sistemi museali, ma anche di musei privati, di musei di impresa, di musei religiosi, di musei ecclesiastici. Veramente io ho osservato dal nord a sud della penisola un grande fermento, vivo quello che sta compiendo, seguo ovviamente, sono coinvolta in quello che sta compiendo la regione Puglia. Due tappe importanti sono state, come vi dicevo, il decreto Musei, ma soprattutto nel 2018 il decreto DM 113 del 2018, adozione dei livelli uniformi di qualità per la valorizzazione dei musei e dei luoghi della cultura e attivazione del sistema museale nazionale, cioè è stato adottato un documento che è stato frutto tra l'altro di una lunghissima, la dottoressa Ricani l'ha seguito bene, anche io partecipando alla conferenza Stato-Regioni con l'assessore all'epoca, l'assessore Torrenti all'epoca, che ne era presidente peraltro, c'è stato un grosso lavoro corale che ha portato alla definizione di quegli standard di qualità e di quegli obiettivi di miglioramento a cui un museo deve tendere per essere un museo, un luogo vivo e vitale, un museo di portata europea. E quindi questi livelli uniformi di qualità sono proprio il documento e l'istituzione, poi contemporaneamente l'istituzione del Sistema Museale Nazionale, a cui tutti i musei possono accedere, non solo quelli di appartenenza pubblica, ma anche i musei privati e luoghi della cultura pubblici e privati che chiederanno di essere accreditati. E questo è il problema, l'accreditamento, la questione è veramente il core della... Per essere accreditati nel Sistema Museale Nazionale, cioè essere appunto parte di questa rete virtuosa che poi ovviamente adirà dalla forma di finanziamento, di visibilità, di comunicazione, di appartenenza, ecco, ovviamente bisogna rispondere a dei parametri. Ci chiediamo se tutto questo per i musei, per il sistema dei musei civici triestini è come dire un obiettivo chiaro a cui dover rispondere. E parto proprio da questo documento, il documento questa è la Carta Nazionale delle Professioni Museali, però il documento dei livelli uniformi di qualità per la realizzazione è diviso in 3 ambiti, no? Hanno individuato i 3 grandi ambiti, le 3 grandi funzioni, macroambiti
che muovono, okay, l'attività di un museo: l'organizzazione, le collezioni, i rapporti con il territorio e la comunità. Il core dell'organizzazione è dato proprio dal personale. Il personale, le competenze e la qualificazione. E qui voglio leggere una veloce definizione dell'ICOM del 2017 sul personale. Il museo, in quanto istituzione culturale che svolge precise funzioni con finalità di studio, educazione e diletto, esige la presenza di saperi e risorse umane competenti che consentano di trasformare lo spazio del museo in luogo di azione culturale al servizio della società e del suo sviluppo. Quindi le professionalità sono l'elemento fondante di un organismo complesso come il museo contemporaneo. Trovo bellissima questa definizione. Questo significa che un museo deve avere un direttore, un curatore delle collezioni, responsabili servizi educativi, responsabile amministrativo, responsabile pubbliche relazioni, marketing e fundraising, personale, il personale dell'accoglienza, è proprio, no? È il primo step, ecco, esatto, proprio la faccia che ci metti, no? Quindi deve essere anche personale formato. C'è il codice etico dell'ICOM, la sezione personale che lo dice molto bene. Considerate che a Trieste l'ultimo concorso che ha previsto la copertura di 3 posti a tempo pieno con questo profilo di funzionario direttivo culturale prevede unicamente attività amministrative non museologiche. La ricerca scientifica, la conservazione e la valorizzazione di questi luoghi della cultura non sono indicati tra i compiti che questi funzionari dovranno svolgere. Ci chiediamo se non sia un'occasione perduta. E allora chiedo alle nostre ospiti: tutte voi siete state o siete direttrici di musei, ci dite qual è la missione, l'obiettivo di un direttore? Partiamo da Eva e facciamo ci spiegate cos'è un direttore di un museo? Cosa non facile? Buonasera a tutte e a tutti e ringrazio ancora il Presidente Circola Stampa per ospitarci. In realtà appunto il direttore del museo è sempre più una persona coraggiosa, direi, perché i musei, come insomma ha detto la professoressa Auriemma, sono diventate strutture veramente molto complesse. Anche dalla definizione dell'ICOM oramai un museo è un vero e proprio ecosistema culturale. Quindi il direttore dovrebbe essere una persona tale da assicurare una direzione scientifico-culturale, quindi sicuramente garantire che il museo sia innanzitutto una struttura di ricerca, che sia anche una struttura gestionale, quindi sappia anche gestire tutti gli aspetti che riguardano la gestione economico-finanziaria, anche quando non è proprio una struttura autonoma come i musei autonomi, e anche gestionale, perché poi ci sono tutti i servizi che sono l'altro mare magnum e insomma, un terreno di grande difficoltà nei musei, però soprattutto direi un visionario operativo, cioè capace di avere una visione, però anche l'operatività e soprattutto quindi creare un progetto scientifico-culturale. Oggi si parla di piani strategici perché lo si mutua insomma dal linguaggio di economia aziendale, però insomma alla fine possiamo dire che è un elemento fondamentale che il direttore possa redigere, lavorare, soprattutto attuare, coinvolgendo tutta l'equipe e anche la comunità, un progetto scientifico-culturale, perché il museo possa veramente esprimersi e direi ecco esprimersi in modo tale da diventare e assicurando insomma una continuità di un museo che deve essere un centro di ricerca, come dicevo prima, di innovazione, non soltanto delle tecnologie, ma di innovazione sociale, dei processi organizzativi verso l'esterno, partecipazione attiva delle comunità e sviluppo, perché chiaramente deve garantire anche uno sviluppo economico e turistico del territorio, perché i nostri musei i musei italiani hanno sicuramente non soltanto un patrimonio culturale molto importante da un punto di vista cronologico, tipologico, ma hanno una caratteristica molto peculiare, cioè sono musei con una forte identità territoriale. Questo ci differenzia da molti paesi europei e quindi devono anche essere dei strumenti di governance territoriale a fianco delle istituzioni. Grazie, mi sembra
mi sembra che il ruolo del direttore è un ruolo molteplice, che ha molte facce, perché da una parte deve essere una persona capace di visione e dall'altra deve essere una persona capace di gestire e anche di avere senso pratico. E quindi mettere insieme questi due profili è veramente difficile. Posso parlare della mia esperienza come museo autonomo e dai fatti meno banali. Il direttore è responsabile di tutto, è la persona che firma tutto e che presiede tutto, cioè presiede il CDA perché il museo autonomo ha un CDA, ha un bilancio e quindi è responsabile del bilancio, ha un comitato scientifico, ha il collegio dei revisori dei conti, come se fossimo un'azienda qualsiasi. Dall'altra parte non abbiamo proprio una piena autonomia perché non possiamo assumere direttamente personale, quindi siamo comunque in una situazione di autonomia, però insomma parziale. Il direttore è responsabile della mission del museo, della missione del museo, e quindi è il direttore che ha scritto nei musei autonomi, è il direttore che ha scritto lo statuto del museo, non solo i regolamenti del museo, ma lo statuto che è anche la parte più ideale, quella che è la missione profonda, perché ogni museo ha un suo scopo interno che è legato alla sua collezione, al suo carattere e al suo rapporto con il territorio. È una persona che deve essere assolutamente dotata di autonomia scientifica e io questa l'ho vissuta in questi anni, non ho mai avuto nessuna interferenza dal punto di vista scientifico, nel senso che appunto è responsabile del progetto culturale, del progetto scientifico, del restauro, degli interventi, di tutta la programmazione di tutte le attività. Quindi deve avere una autonomia decisionale senza la quale non può esprimersi liberamente. Io penso di aver avuto in questi anni, con tutte le difficoltà che c'erano, comunque una grande libertà decisionale e gestionale. Tutto questo corrisponde all'avere una certa autorità, ma ad avere una grandissima responsabilità. Il direttore è quello che ci mette la faccia, che se si impegna a fare una cosa poi la deve mantenere, che se fa un progetto poi lo deve portare a termine, che se fa una promessa alla sua comunità, perché il museo è un punto e deve essere un punto di riferimento per la comunità, la deve poi esprimere al meglio, perché crea anche delle aspettative nella comunità alle quali poi deve rispondere. Quindi io lo sento come un grande senso di responsabilità, ma anche come un grande servizio che si rende non soltanto al museo, all'istituzione, ma anche alla comunità tutta, perché una delle cose che ho cercato di fare in questi anni è di mettere il museo al servizio e in contatto e in buon rapporto con la comunità e di creare legami e di creare ponti. Questo per il momento, poi ci sono anche altre cose, ma magari le diremo dopo. La dottoressa Ricani intervenne in un nostro convegno il cui titolo era emblematicamente AAA Direttore Cercas, il direttore di Museo Cercas. Prego. Era il 2016, l'anno dopo del mio pensionamento come direttore era il 2016, l'anno dopo il mio pensionamento come direttore del Museo di Bassano. Tutta la mia esperienza è stata un'esperienza di territorio, prima 22 anni di soprintendenza in cui sono entrata in contatto naturalmente con tutti i musei civici del Veneto e poi come direttore e responsabile generale della cultura della città di Bassano del Grappa, che è una città piccola ma con una storia antica ed importantissima. Ogni volta che mi si chiede che cosa fa un direttore di museo, mi vengono in mente quegli anni che probabilmente tutti voi ricorderanno, in cui i musei dovevano essere assimilati ad un'azienda e si richiedeva ad un museo prima di tutto di fare
entrate. In verità lo chiedono anche adesso, non è che abbiamo perso questa cattiva abitudine, però quella volta sembrava che l'unico scopo del museo fosse fare entrate e di conseguenza ci si rivolgeva a degli aziendalisti. È la stessa situazione che avevamo provato con la sanità. Siamo stati molto tempo in mano a degli aziendalisti finché qualcuno non si è accorto che se uno non sa come si cura è un po' difficile che possa curare. Adesso ci troviamo nella stessa identica situazione, con la differenza che l'aspetto culturale del museo dà, come hanno detto le mie colleghe precedentemente, delle responsabilità molto alte. La mia esperienza di territorio mi dice che gestire un museo di un ente locale, cioè un museo di territorio, è una responsabilità di fronte alla tua comunità, alla contemporaneità, perché tu devi traghettare la storia nel contemporaneo, quindi devi dare senso alla storia che gestisci e non è una cosa semplicissima, però lo fai principalmente e devo dire che come ICOM abbiamo lottato molto perché il concetto di ricerca e studio rimanesse nella definizione di museo, perché il museo per riuscire ad avere un'azione così complessa deve studiare e deve ricercare fondamentalmente, e deve ricercare nelle proprie collezioni, nella propria storia, nelle dinamiche culturali che sono implicite nel territorio. Quindi è un discorso, io sono molto contenta perché per esempio Bassano ha 2 istituti culturali importantissimi, un istituto ministeriale, quello che si occupa della pubblicazione di tutti gli scritti di Antonio Canova, che è uno dei grandi donatori del museo, e un altro istituito dopo la donazione di Roger Rerick dedicato ai Bassano, che sono le 2 grandi personalità E devo dire che questo non solo aiuta a lavorare sul patrimonio, ma aiuta a fidelizzare la comunità, perché solo attraverso la divulgazione della conoscenza noi riusciamo a creare intorno al museo quella realtà contemporanea che ci consente di andare avanti. Un'altra cosa che trovo molto importante e che in qualche modo dà responsabilità al direttore è il problema della sicurezza. Anche recentemente abbiamo visto casi importanti in Emilia-Romagna, recentemente in Georgia, io mi occupo anche in Europa di musei, in Georgia è andato distrutto un intero museo d'arte, cioè non si è salvata un'opera, a differenza di perlomeno a Rio de Janeiro quando si è bruciato il museo archeologico qualcosa siamo riusciti a salvare, lì non abbiamo salvato niente, erano tutte opere su carta. Cioè la gestione delle collezioni è un problema di responsabilità anche sul fronte della sicurezza. In Italia le leggi per fortuna in questo momento ci sono, non c'è sufficiente attenzione a mio parere politica su questo aspetto che è molto importante. L'altra cosa che volevo un momentino sottolineare e che forse non è chiaro al grande pubblico è la differenza tra il direttore e il conservatore, nel senso che talvolta si dice ma non occorre il direttore perché tanto c'è il conservatore che si occupa delle collezioni. Il direttore non si occupa delle collezioni, ne ha la responsabilità e si serve del conservatore che invece le studia, le espone e le divulga in qualche modo, ma ha invece un obbligo di avere una visione globale dell'attività e del ruolo del museo e ne risponde a tutti, ai suoi datori di lavoro, alla comunità e al singolo visitatore che entra nel suo museo e che desidera avere una certa presentazione delle opere che gli sono affidate. Mi pare che già questa prima trilogia ci dica esattamente quale sia la direzione e il senso di tutto e quindi questo veramente può essere un insegnamento importante da cogliere con estrema reazione, reattività nella nostra città. Ma rimanendo sempre, vedete, io ho messo come sfondo proprio
La Carta Nazionale delle Professioni ICOM, perché il direttore, questo visionario operativo che ha la responsabilità, che ha la visione globale, eccetera, deve essere poi circondato da tutta una serie di persone, di competenze, di saperi che rendono possibile questa visione. Per cui sono fondamentali anche tutte le altre persone e tutti gli altri ruoli che magari una rete museale può anche condividere. E a questo proposito volevo chiedere a voi come, diciamo, quali sono le strategie che avete proprio nelle vostre esperienze messe in atto, quali sono i profili che avete, come dire, esaltato, voluto, richiesto nei musei perché questa visione, come dire, si potesse compiere, si potesse svolgere. Sul personale, quali sono state le strategie, quali sono i profili che ritenete particolarmente significativi, necessari all'azione di un museo? Possiamo fare nell'ordine o cambiare, ecco, proprio per la necessità di queste figure che appunto, e di queste competenze che rendano possibile la visione. Sono quelle che hai ricordato anche prima, certo. Cioè quelle sono già delineate da ICOM, ma sicuramente tutto il personale si occupa della cura delle collezioni, dello studio, in cui rientrano i conservatori, anche i curatori delle collezioni, e lì un altro elemento sarebbe sempre più opportuno che nei musei in cui ci sono tipologie di collezioni diverse vi fossero, ecco, dei conservatori e curatori, anche la parte curatoriale è fondamentale, che avessero anche delle competenze specifiche su quelle opere, su quelle classi di materiali. Non sempre così spesso, perché esatto. Per carenza di personale sappiamo quanto magari ci sia solo un curatore che si occupa di tutto, una polivalenza che non sempre si concilia poi con la possibilità di essere veramente competente in quell'ambito. Questa perché in effetti il curatore serve anche a prendersi cura poi del patrimonio e a trasmettere questa cura al pubblico, alle comunità. L'altro elemento, per esempio, è avere la possibilità di avere dei laboratori di restauro interni. Sappiamo quanto invece anche qui purtroppo la mancanza di turnover delle pubbliche amministrazioni abbia portato dappertutto, Stato e enti territoriali, a una polverizzazione dei cosiddetti funzionari restauratori, che insomma oramai quasi pochissimi musei, sia nazionali che territoriali, possono avere, mentre invece insomma quella è una competenza molto importante. Oggi sono tutti dei servizi che vengono dati esternalizzandoli, per cui non significa non poter trovare le professionalità adeguate, ma significa che i musei si impoveriscono di know-how e di competenze interne che invece sono fondamentali per avere, ecco, un lavoro composito, che poi è l'unione di più competenze che poi va a creare appunto una politica scientifico-culturale e di partecipazione del pubblico adeguata e di qualità. L'altra, come si diceva prima, la sicurezza, e quindi tutta la parte di personale si occupa di ufficio tecnico, manutenzioni, sicurezza, anche qui sempre più smagrito non soltanto nei suoi numeri. Però volevo dire anche l'importanza, per esempio, di acquisire anche nuove competenze. L'altro problema è che anche, lo sappiamo, le pubbliche amministrazioni hanno profili professionali molto molto vecchi, per cui stesso Ministero della Cultura, da poco ora ci sono un po' di non si sa, insomma io prima, un anno fa, facevo parte del Ministero della Cultura, mi trovo in due, però anche i comuni come Bologna, per quanto appunto molto innovativo in tante cose, però nei profili professionali siamo ancora molto fermi, tant'è che non ci sono i profili museali, per cui hanno la stessa naming, qualche volta addetti ai servizi culturali, ma un funzionario è un D, che è un D amministrativo, poi chiaro lì fa il D nel curatore, però anche questo dovremmo cominciare a pretendere che nelle pubbliche amministrazioni, ora parlo soprattutto territoriali, ci fossero i profili museali e non dei profili. E poi parliamo di
anche sicurezza, però anche chiaro che per esempio un altro elemento che manca è avere degli esperti per esempio di sviluppo sostenibile e di sostenibilità. Quindi noi non abbiamo delle figure, sia nello Stato però anche nelle enti territoriali ad hoc, infatti si va sempre in outsourcing, quindi si va sempre all'esterno, però poi non si porta, ecco, una crescita vera del personale. Oggi avere un esperto per esempio di sviluppo sostenibile, anche di efficientamento energetico, dovrebbe essere prioritario come avere un curatore delle collezioni. L'altra struttura è quella amministrativa, gestionale. Chiaro, nei musei autonomia speciale ancora di più, perché c'è un'autonomia di bilancio anche nei comuni. Spesso i musei civici come i nostri non hanno un'autonomia, si riferiscono a un bilancio generale però comunque ci vogliono le figure ad hoc che si occupano di bilancio e di programmazione. L'altro elemento importante che forse i musei autonomia speciale hanno un po' portato anche come centralità del tema è l'importanza della pianificazione e della programmazione, non solo scientifico-culturale e quindi di conseguenza finanziaria e economica e assicurare una sostenibilità. Però ecco, un elemento che sempre più ci sembra, abbiamo visto quanto ICOM abbia riconosciuto l'importanza, è la parte che riguarda la comunicazione. La comunicazione, oggi si parla molto della figura del comunicatore museale, che è un po' una figura particolare perché non è né l'addetto stampa né tantomeno diciamo il grafico né l'esperto di marketing, ma qualcosa di più. Per la mia esperienza direi che il profilo migliore è quando è o uno storico dell'arte o un archeologo, a seconda del museo ci troviamo davanti, che è ulteriormente formato alla comunicazione, perché quella è una comunicazione culturale, poi può essere divulgata in tanti modi, con tanti social, però alla base ci vuole l'importanza del contenuto scientifico. E poi il personale d'accoglienza. Ecco, io volevo dire questo, come esempi, però quello riguardano insomma Taranto. Ecco, proprio il personale d'accoglienza che ancora in alcuni musei, anche i comuni cominciano a esternalizzare appunto servizi in appalto e a non avere più una figura interna, mentre invece forse il personale di accoglienza è uno dei più importanti perché rappresenta l'interfaccia, rappresenta l'immagine del museo immediato nei confronti dei visitatori e quindi accoglie per primo il museo. A Taranto in effetti con il personale interno avevamo fatto una formazione ad hoc proprio sull'accoglienza e quindi come rendersi un po' gli ambasciatori del loro museo verso l'esterno, e avevamo fatto anche un progetto che secondo me è stato veramente interessante nelle dinamiche, cioè i funzionari archeologi o storici dell'arte formavano il personale d'accoglienza e viceversa, in una sorta di rapporto di formazione continua e reciproca, non soltanto fatto dall'esterno, e questo devo dire che poi ha portato a un buono spirito di squadra e anche a degli ottimi risultati. Grazie. Sì, anche il tema della formazione permanente del personale museale e poi dei profili all'interno, per esempio dei profili dei professionisti dei beni culturali. Non abbiamo quei profili, i profili museali. Anche quella è un'occasione un po' perduta della precedente legge, ma che insomma va sicuramente rivista. La dottoressa Contessa. Beh, il tasto del personale forse è il tasto più dolente di tutti, perché lo sapete, quando io sono arrivata a Miramare c'eravamo io i custodi e basta, quindi siamo partiti da una situazione davvero difficile. Poteva che migliorare, Andrea. Sì, sì. Però sono stata qualche mese fa al Museo Egizio e la funzionaria che ci accompagnava diceva: ma sa che quando abbiamo cominciato eravamo in 30, adesso siamo in 80, mentre io potevo dire a un certo punto un anno dopo eravamo in 8 e siamo ancora in 8 e quindi questa è un po' la differenza, nel senso che il problema della mancanza di personale, anche di figure come quelle elencate che sono fondamentali, è qualcosa di molto acuto e che deve essere compiuto. Sicuramente, come
direttore di museo autonomo posso acquistarmi tutta una serie di servizi, eccetera, eccetera. Devo dire che tra le prime cose che ho fatto sono stati gli incarichi a qualcuno che si occupasse della sicurezza. Ho cercato una brava agronoma e un'addetta alla comunicazione, perché queste sono le tre cose che ritenevo assolutamente fondamentali. Per intraprendere un qualsiasi progetto sul parco avevo bisogno di uno specialista e io non lo ero. Un po' lo sono diventato un pochino, ma a quel tempo non abbastanza. Sulla comunicazione c'era un bisogno di comunicare alla città, perché se vuoi essere trasparente devi comunicare quello che fai e comunicarlo nel modo giusto. Ovviamente devi avere qualcosa da comunicare, altrimenti la comunicazione di per sé non funziona. E naturalmente la sicurezza, perché questa era una delle mie difficoltà. Per quanto riguarda i ruoli mancanti, sicuramente uno è quello del curatore, che non è una figura ancora, come dire, normata da nessuna parte, ma io vorrei aggiungere anche, vista la mia situazione, quella di un giardiniere storico o di un funzionario giardiniere, di un funzionario addetto, un funzionario agronomo per esempio. E siccome ci sono molti musei verdi, molti parchi storici anche all'interno dei musei autonomi, in questi anni abbiamo creato quello che noi abbiamo chiamato un tavolo verde per condividere questi problemi. Figure anche di questo tipo ormai sono da considerarsi necessarie. Noi tra l'altro abbiamo anche lavorato e stilato i profili, eccetera, eccetera, tutto quello che è necessario per coinvolgere e creare dei posti, delle figure che ci servono. Ecco, questa, per quanto riguarda invece la differenza tra direttore e conservatore, sono d'accordo, ma io penso che mi posso come storica dell'arte arrogare anche il ruolo curatoriale, perché fa parte assolutamente, lo sento come parte della mia essenza e del mio ruolo, perché altrimenti non potrei essere responsabile anche di tutti i contenuti e questo succede. Penso che sul personale questo... Sì, ma è già tanto e dà proprio un'immagine di un organismo estremamente complesso che ha bisogno veramente di tante competenze, di tanti saperi, ma forse... Non so se qualcuno di voi ha visto ieri la foto del personale del Muse che saluta il proprio direttore che sta andando in pensione, Michele Lanzinger, che adesso è presidente di Comitalia. Sono circa 100 persone. Nella situazione dei musei territoriali è un unicum assoluto in Italia, e però questo ci dà anche il metro del grande balzo in avanti che ha fatto il Muse negli ultimi 10 anni, cioè senza personale si lavora molto poco. Non c'è, per quanto noi direttori abbiamo svolto tutti i compiti possibili a copertura delle figure mancanti, però si lavora con il personale principalmente. Quindi direi che le figure storiche, naturalmente non si può prescindere dall'esistenza dei conservatori e dei curatori, non si può tuttavia prescindere, secondo me, interno alla struttura museale anche della responsabile dei sistemi educativi. Ed è un passaggio che fa parte della storia più recente dei nostri musei e che spesse volte i musei del territorio esternalizzano. E questo funziona per tutte le figure esternalizzate, talvolta anche il responsabile della sicurezza esternalizzato, talvolta e molto spesso, quasi sempre adesso, nei musei del territorio i responsabili dell'accoglienza sono esternalizzati. Tutto questo non consente, a mio parere, con lo stesso sentimento, con la stessa forza, quella unità del personale che consente a un museo di sentirlo proprio e quindi di condurlo e di gestirlo nel migliore dei modi.
Quando si organizza una nuova esposizione, un nuovo catalogo, tutto il personale deve lavorare insieme, perché solo così si avrà un risultato ottimale nella situazione. Spesse volte ci si è trovati il direttore e il conservatore e nessun altro. Poi bisogna fare i corsi di formazione per il personale d'accoglienza, poi bisogna fare i corsi di formazione per il personale addetto ai sistemi educativi, perché naturalmente chi è addetto ai sistemi educativi deve essere perfettamente a conoscenza delle novità che vengono introdotte dalle nuove azioni che vengono svolte all'interno del museo. Il problema dei servizi educativi, che ha avuto molta gloria nella gestione museale per alcuni anni, adesso è un pochino meno diciamo, all'attenzione. E a mio parere non è una buona cosa, nel senso che i sistemi educativi devono svolgere nel rapporto tra il museo e il territorio un ruolo fondamentale. Il nostro e lo devono svolgere nei modi più vari, dalla conoscenza del patrimonio al trasferimento delle conoscenze nel contemporaneo, alla educazione alla comunità e alla democrazia, cioè sono molti gli aspetti che un responsabile dei servizi educativi deve conoscere e deve poter imparare a svolgere nei confronti dei diversi pubblici, dalle scuole, dalla scuola materna all'anziano, in modi diversi a seconda appunto del pubblico che si trova davanti. Recentemente la responsabile del SECA, che è il grande organismo internazionale che si occupa di educazione all'interno di ICOM International, mi ha detto che l'Italia non ha una sintesi dei programmi educativi svolti dal 1946 a oggi, e ha perfettamente ragione. Non conoscere la storia del proprio percorso sui servizi educativi non ci porta poi a crescere, perché non ci porta a superare le criticità e a inventare qualcosa di nuovo, evidentemente. Quindi uno degli elementi cioè i servizi educativi devono svolgere nuovamente un ruolo importantissimo all'interno dei musei. Naturalmente, e questo è già stato detto, con delle professionalità specifiche. Io continuo a chiedermi perché gli universitari non richiamano il fatto che formano degli studenti bravissimi. Io che ho insegnato la specializzazione ho trovato degli studenti bravissimi, che poi poverini non riescono a trovare lavoro all'interno delle strutture museali italiane. Quindi signori universitari, per favore cominciate a dire che forse i vostri studenti devono cominciare a trovare del lavoro, e anche ben pagato se possibile. Gli altri due profili che io ritengo fondamentali e che la criticità del Covid ci ha insegnato è quello del digitale. Purtroppo ICOM Italia ha lavorato molto sul digitale nell'anno di chiusura quasi totale, però quanto è stato prodotto era dovuto essenzialmente alla buona volontà dei singoli che in qualche modo lavoravano da casa e sul patrimonio. Il digitale è una cosa diversa dal catalogo di una mostra o il catalogo del museo. Quindi sul digitale anche lì c'è bisogno di specifiche professionalità che in qualche modo impostino un lavoro che abbia poi una valenza anche comunicativa, che è quello che noi ci aspettiamo. Sulla comunicazione, il responsabile della comunicazione ha nei musei italiani anche la responsabilità dei siti. Noi sappiamo quanto critici sono i siti dei musei italiani. Qualsiasi di noi che ha studiato, quando va a cercare qualcosa sui siti dei grandi musei esteri, lo trova regolarmente, compreso la fotografia dell'opera di cui ha bisogno di vedere in quel momento la foto. Purtroppo sui siti dei musei italiani tutto questo non c'è, e questa è un'altra cosa che richiede un responsabile specifico della comunicazione che si occupa anche del digitale ed è capace di fare i siti dei nostri musei. I siti in questo momento sono la prima faccia per il pubblico nei confronti del nostro museo, e quindi devono essere evidentemente curati da persone specificamente preparate. Grazie. Allora, in realtà, appunto, come vi dicevo,
quel famoso documento parla anche di collezioni, ma le nostre ospiti già hanno tratteggiato molto bene la questione della ricerca come elemento fondante anche dell'attività di un museo, l'alimento, no? La cosa che rende il museo vivo, ma il museo, insomma, ormai lo sappiamo, proprio un luogo di cose, un luogo di relazioni. E quindi proprio volevo affrontare proprio il terzo grande macro ambito, che è quello dei rapporti con la comunità e con il territorio. E anche qui volevo capire anche con esempi, con strategie messe in atto. Per esempio, noi sappiamo che oggi il museo lo dice molto bene, anche l'ultima definizione dell'ICOM, è un luogo che deve educare, ma deve anche, che educando deve rendere felici i suoi visitatori. E quindi, per esempio, come si coinvolge, si attrae quel pubblico che noi chiamiamo il non pubblico, per esempio tutte quelle persone che non frequentano abitualmente i musei, ma che in qualche modo devono essere utenti dei musei, devono essere possibili visitatori. Per esempio mi riferisco da insegnante e da docente a tutta quella fascia degli adolescenti, dei giovani che adesso, come dire, disconoscono anche un po' il museo come luogo di frequentazione, di vita, di apprendimento. Quali sono gli esempi? Cioè, ci portate qualche esempio di appunto coinvolgimento della comunità, del territorio, ma soprattutto di quei nuclei di comunità più difficili, più ostici alla missione del museo? Forse cambiamo il turno, facciamo prima la dottoressa Ricani, così. Io ho anche 2 o 3 diapositive. Ecco, quindi possiamo uscire. Come si riportano nei musei i ragazzi che, finito l'obbligo scolastico di essere portati nei musei, ci tornano da soli, cioè quel gruppo di persone che va tra i 30 e i 45 anni. Questo è il nostro non pubblico fondamentalmente, non solo in Italia, in tutto il mondo, quindi il problema evidentemente è un problema generazionale. A mio parere li si porta con una nuova visione di museo, nel senso che i musei della nostra tradizione sono dei musei delle discipline, archeologia, storia dell'arte, molto meno aspetti naturalistici. Ho citato il MUSE proprio perché i musei di storia naturale hanno già fatto un salto consistente nel modo di esporre le proprie collezioni, nel senso che le espongono in funzione dei concetti del contemporaneo che sono importanti per la comunità. E quindi citavo alla dottoressa l'altro giorno quella bella sezione del Museo di Storia Naturale di Venezia rimesso a posto, dedicato alla plastica nei mari, cioè che è un tema importante e del quale non possiamo far finta di non sapere nulla, evidentemente, perché anche noi siamo responsabili di questo, evidentemente, se non direttamente, certamente come educazione. Quindi come portare i musei significa anche curare i nuovi musei in modi un pochino diversi. A Bassano l'abbiamo fatto con il Museo Remondini nel 2007, puntando molto. Il Museo Remondini è il museo della grande collezione degli stampatori remondini che tra la fine del Settecento e i primi dell'Ottocento erano i primi stampatori in Europa. Quindi hanno avuto una storia enorme, crollata a metà dell'Ottocento con le nuove tecnologie. Però hanno donato al museo tutto, quindi dai legni, li vedete in questo che io chiamo il castello d'amore, abbiamo messo appunto in maniera molto empatica e molto puntando sull'estetica tutti i legni delle carte decorate che sono state esposte.
E devo dire che recentemente c'è stata una bella mostra antiquaria a Venezia in cui sono state presentate le carte decorate genericamente Italia settentrionale. Bassano ha 1000 carte Remondini, forse se qualcuno le confrontasse si renderebbe conto che non sono genericamente Italia settentrionale, ma sono state disegnate a Bassano. Vediamo la successiva. E appunto anche le stampe sono state esposte all'interno degli armadi e il visitatore, unendo il problema della impossibilità di esporre le stampe alla luce, apre gli armadi e scopre le stampe. Quindi c'è questo intervento del pubblico sulla esposizione stessa. L'altra è stata possiamo andare avanti. L'altra è stata invece il Museo della Città, che è stato un mio progetto portato avanti quando sono andata via poi, quindi aperto nel 2017, immediatamente prima della pandemia, in cui si racconta la storia della città dal momento preromano, inserendo quindi tutta la parte archeologica all'interno di questa sezione di storia della città, fino ai giorni nostri, e in particolare per Bassano fino all'eccidio del Grappa del 1944. Quindi con una puntata sul contemporaneo e soprattutto sulla storia contemporanea, che per le giovani generazioni hanno una presa, e il grosso lavoro che sta facendo la Biblioteca di Bassano su questo ci conferma l'interesse dei giovani sugli aspetti storici. Entrambi i musei sono una narrazione, quindi non sono un'esposizione di opere, ma raccontano, e il Museo della Città lo racconta, lo vedete anche qui, attraverso i sussidi multimediali. È stato molto bello appunto pensare alla trascrizione dello Statuto Comunale del 1259, ma soprattutto metterlo a confronto con lo Statuto odierno della città, e quindi in qualche modo attualizzare il significato dello Statuto. Qui vediamo le ultime cose. Questo è molto interessante perché l'arrivo di Napoleone nel Veneto con la battaglia dell'Alto del Piave è naturalmente esplicitato non solo in un grafico ma anche in un video che racconta tutti i passaggi della battaglia appunto alle porte di Bassano. Trovo però che il coinvolgimento delle comunità, grazie soprattutto a quanto esprime la Convenzione di Faro, cioè la necessità che le comunità siano partecipi totali dell'attività del museo, sia la strada successiva che dobbiamo tutti percorrere. Mi è piaciuta molto e ve la mostro, questo bando che è in corso, del rifacimento del Museo Archeologico di Aosta, in cui che però alla fine del 2023 ha emesso un bando per un cantiere museale partecipato, cioè la popolazione è chiamata a esprimere il proprio parere su quale museo archeologico desidera avere, e questo è il passo che tutti noi dovremo fare adesso. Una suggestione anche per Trieste. Passiamo a... Scusate, aggiungo di cui noi invece non sappiamo niente di quello che succede nei vari musei, dalla letteratura al Museo del Mare, eccetera. Allora, innanzitutto, come sapete, in questi anni ho puntato molto su Miramare come museo verde, e il fatto di essere riusciti quest'anno ad avere il Miralab per la prima volta uno spazio interamente dedicato ai bambini e ai ragazzi, uno spazio per la didattica, penso che sia una grossa conquista, e questo è importante. Questo naturalmente è stato necessario per questo iniziare a ripensare tutta l'attività didattica e a pensare a un'attività didattica che era stata sempre incentrata sul castello e naturalmente su tutta la sua storia, che comunque va mantenuta sicuramente, e anche sul verde, sull'ecologia, sulle
tradizione botanica, sulle piante, sui fiori e quant'altro. E quindi di fatto è stata creata da zero qualcosa che non esisteva e questo ci ha portato anche a rivedere tutta la, diciamo, l'istituzione pedagogica come era stata impostata, e questo noi abbiamo cominciato a occuparci direttamente di tutti i contenuti e a formare noi tutte le persone che poi si sarebbero, anche esterne, che si sarebbero occupate della didattica, perché noi da soli non abbiamo le forze per gestire la didattica, con i nostri numeri non ce la possiamo fare, però abbiamo formato i nostri addetti alla vigilanza, che ne sono arrivati per fortuna di nuovi, di giovani, di volonterosi che sono anche laureati, che hanno voglia di fare, formando i nostri interni e formando anche tutte le persone che si occuperanno della didattica, e lo stiamo facendo adesso anche con il nuovo concessionario che è entrato da poco. Quindi siamo noi a dare i contenuti, non è necessario, cioè è anche impossibile per noi gestire tutta la didattica, però è importante che siamo noi a dare i contenuti. Questa è la prima cosa, quindi su questo penso che in questo modo, diciamo, il museo riprende la sua funzione educativa, che è altissima e che è una funzione morale, che è una funzione civica, e che quindi deve averla e deve esercitarla soprattutto con la comunità. E adesso per esempio si potranno organizzare anche dei pacchetti, in modo che uno che viene per esempio in gita possa passare tutta la giornata facendo cose diverse in luoghi diversi, perché adesso abbiamo anche più poli, abbiamo il castelletto, abbiamo le cucine, insomma abbiamo tutta una serie di cose. Ovviamente dietro ogni cosa che noi presentiamo c'è un enorme lavoro della squadra dietro, no? Altrimenti tutto questo non sarebbe possibile, e questo va detto. Per quanto riguarda il fatto di mettersi al servizio della comunità, ognuno poi sceglie alcuni punti sui quali pensa di poter dare di più. Miramare è un luogo di bellezza, io credo fermamente nella potenza dell'esperienza estetica che può avere sull'individuo e sul benessere dell'individuo. Le collaborazioni che noi abbiamo fatto, diciamo, al servizio della comunità, alle quali tengo tantissimo, sono quella col Burlo Garofalo e con quelli che gestiscono l'organizzazione delle cure palliative pediatriche, e quindi con le famiglie che hanno i bambini malati e con i bambini malati. Questa è una cosa piccola in un mare, che però è altamente significativa. Un'altra cosa è la comunicazione con la collaborazione col Ministero della Giustizia per i lavori di pubblica utilità che possono essere svolti da noi. E per quanto riguarda invece la possibilità di catturare un pubblico più giovane, in questo penso che si deve collaborare con le istituzioni che abbiamo vicino. Una è stata sicuramente il WWF. Io ho notato che noi avevamo molte scuole, gruppi di scuole organizzate, loro avevano le famiglie che venivano, e per cui è stato giocoforza di fare delle cose insieme, delle visite guidate insieme, una parte noi, una parte loro, mettere in comunicazione l'interno con l'esterno e lavorare anche su gruppi, magari il sabato o la domenica, di famiglie e non soltanto. La cosa più bella è che i ragazzi, i bambini vengano a scuola col papà, con la mamma, col nonno, con la zia, e non soltanto intruppati nella classe scolastica di cui tutti poi hanno un ricordo lontano nel futuro. E questa è un'altra cosa. Un'altra collaborazione bellissima alla quale tengo molto e che è cominciata nel periodo del Covid, che quella che per me era l'accoglienza culturale, è quella con Rossetti, con le istituzioni musicali e teatrali della città, che sta continuando e continuata e continuerà, e quella ha portato una multisensorialità nella percezione del museo, perché la musica, i suoni, il teatro portano ad attivare altri sensi, ma ci portano anche un pubblico diverso e diversificato anche in altri orari che non sono quelli di apertura del museo, quindi il pubblico serale. E penso che una delle cose che ha avuto forse più successo sono
i musei, i concerti all'alba, che vanno esauriti subito e che portano un pubblico giovanissimo a sentire concerti in un luogo di bellezza. E penso che si debba puntare anche su queste cose per catturare un pubblico più giovane che poi viene anche a visitare il museo e poi viene anche a conoscere la storia, e perché di fatto i musei sono dei laboratori della storia, ma sono anche dei luoghi nei quali si coltiva l'identità, e però l'identità è qualcosa alla quale ci si deve arrivare, perché non è evidente per tutti. Io colgo qui veramente una capacità, anche da tutto quello che è stato finora detto e da quello che dirà anche poi Eva, che è una capacità appunto di mettere in atto delle strategie diversificate, che ovviamente dipende da questa visione che il direttore del museo, il personale del museo deve avere. Quindi pensate quanto sia importante l'investimento sulle competenze. Passo la parola a Eva, a cui appunto chiedo sempre questo, ma anche magari tu hai riportato qualche immagine anche sui progetti con il territorio, lo facciamo dopo, va benissimo. Adesso magari affronti questo tema proprio dell'attrattività del museo come luogo di relazione. Sì, sicuramente innanzitutto è concepire proprio un museo come un progetto di territorio, creando delle collaborazioni con le altre istituzioni, ma per esempio anche l'importanza del tessuto associativo delle realtà territoriali, che sono una grande forza, e questo può permettere anche di raggiungere il no pubblico, che in realtà insomma è una macro categoria, insomma, non solo per fascia d'età, ma e questo può aiutare, facendo diventare anche i musei come luoghi di produzione artistica e performativa, e questo aiuta anche perché in questo modo il museo, per un non frequentatore di museo, può vedere per esempio la prima volta un museo perché è portato dall'associazione, è portato da un concetto. Per esempio i giovani sono molto legati poi alle attività che possono fare, però anche forse cominciare anche, prima è stato detto, insomma, i musei, quanto sono veramente partecipati i nostri musei. Forse ci vuole anche un cambio, un po' di paradigma, accettare di co-creare veramente con il pubblico, partire dall'analisi dei bisogni, ma fare entrare il pubblico, per esempio anche i giovani, nella programmazione. Questo insomma è un po' anche una nostra ritrosia molto forte, perché di ritenerci i proprietari del sapere, anche della curatela scientifico-culturale, e quindi avere una forma più di fornire, quindi io fornisco un servizio, quindi è più un processo etero-diretto, non si accetta ancora non con grande tranquillità e con grande, devo dire, che il pubblico entri veramente nella programmazione. Allora, quello che noi stiamo facendo a Bologna, che fa parte del nostro piano strategico, oppure chiamiamolo progetto scientifico e culturale, ci piace di più, è di creare proprio un board di giovani, dalla scuola, ora si chiama più elementare, però primaria, ai miei tempi elementari, fino all'università, che entri a far parte proprio come organo e che abbia, diciamo, pari dignità di un comitato scientifico. La consulta dei giovani. Però nella programmazione, quindi che abbia un budget, che gestiremo noi, ma che abbiano la responsabilità di questi budget, e che quindi siano loro a progettare la programmazione culturale che desiderano in quel museo, e che sia adeguata ai giovani, sia come registro linguistico, perché anche in questo sappiamo tutti, insomma, quanto è difficile convincere i nostri curatori, o chiamiamoli conservatori, perché poi sembra tutto semplice, però poi chi la scrive il pannello, chi lo scrive a dischetto, quanto è lungo il pannello, perché poi c'è l'horror vacui di dover dire tutto, perché se si dice una parola in meno oppure un linguaggio un po' più colloquiale non siamo più scientifici, quindi l'amico accademico universitario con cui solitamente facciamo i progetti di ricerca ci potrebbe criticare. Ecco, questo è un grande tema che ancora non è che l'abbiamo superato, anzi
lo viviamo pienamente questo grande dubbio amletico, insomma, che sta rimanendo. Poi l'altro elemento in effetti è la comunicazione culturale, cioè cominciare anche ad avere dei registri linguistici un po' più adeguati al pubblico. Non significa banalizzare, cioè il pubblico deve uscire dal museo avendo imparato molto, anche un glossario con delle nuove parole, però pretendere per esempio di avere i nomi in greco delle ceramiche non tradotte in italiano, come ancora spesso, quindi che io dia per scontato la professoressa che cos'è una Helix e soprattutto la sua funzione, insomma presuppone, oppure linguaggi un po' particolari che ormai spesso i musei archeologici insomma, sono specializzati in questo ancora. Questo e poi sicuramente quello è stato detto, cioè noi non abbiamo responsabili di strategie digitali, ogni museo dovrebbe avere una strategia digitale, quindi un ingresso. L'altro elemento sicuramente che aiuta i giovani, quello l'abbiamo sperimentato anche a Bologna, sono i videogiochi, il gaming culturale. Quindi abbiamo creato un gioco Wunderbo, che è un videogioco che unisce il museo medievale a Palazzo Poggi, uno dei musei del sistema museale di Ateneo, dei musei universitari, sulla figura del famoso insomma, naturalista Aldrovandi, vissuto tra il 500 e il 600, bolognese, e attraverso appunto un videogioco in realtà non piace soltanto ai bambini e alle famiglie, ma da tutti, anche se insomma e questo per esempio è un altro elemento che aiuta molto. Io volevo soltanto portare ad esempio due progetti che a Bologna sono stati fatti proprio di integrazione attiva e che non ci sono. Uno è il progetto MIA, musei inclusivi accessibili, quindi i musei hanno formato disoccupati, molti immigrati anche, quindi le varie comunità che le nostre città hanno, al patrimonio culturale dei nostri musei, li hanno formati attraverso i servizi educativi alla professione dell'esperto di mediazione culturale. C'erano sia disoccupati, molti appunto immigrati, e anche tanti giovani NEET, e quindi insomma degli emarginati alla fine un po' della società. Al termine sono stati formati, ecco, l'elemento interessante è che molti di loro oggi sono stati assunti da società che si occupano di mediazione culturale dei musei e oggi fanno quella professione. Così come l'altro progetto è Exit Strategy, che ha fatto al nostro Museo della Musica. Abbiamo formato giovani NEET e con problemi psicologici, spesso di abbandono scolastico, anche di utilizzo appunto di tossicodipendenze, alla produzione musicale. Il nostro Museo della Musica ha un bellissimo laboratorio di produzione musicale contemporanea e sono diventati appunto dei giovani produttori musicali di musica, sono stati formati a questo mestiere, perché un ragazzo molto problematico che non voleva frequentare i musei, ma pensava un ragazzo che ha problemi di droga, anche di suicidi, tentati suicidi, ha creato un pezzo rap ispirato al nostro patrimonio culturale, è stato individuato da un noto produttore musicale italiano che produrrà il suo pezzo ed è diventato un esempio per tutti i ragazzi. Ecco, questo lo volevo dire. Bellissimo. A proposito di gamification, io ricordo anche il bellissimo Pass for Future che tu hai creato per quindi un altro serious game, un altro gioco culturale a cui hanno giocato tantissimi giovani ragazzi eccetera, che poi ovviamente proprio per il gioco dovevano entrare, dovevano visitare il museo, perché adesso la nuova generazione di giochi, di videogiochi culturali porta i ragazzi al museo, non li fa vivere nella autoreferenzialità del gioco, semmai della comunità dei giocatori, quindi questa è una bella cosa che continua, e anche questa esperienza di partecipazione poi l'abbiamo vissuta anche in altri musei pugliesi, quindi devo dire con spazi di co-working, con proprio un obiettivo di inclusione e di coesione sociale che è uno, secondo me, dei mandati, ecco, del museo contemporaneo. E c'è un altro, l'abbiamo letta anche nella definizione dei musei, un altro tema fondamentale, cruciale oggi, che è quello della sostenibilità, cioè
io credo che il tema della sostenibilità sia una sfida per il museo oggi importante. Già la dottoressa Contessa tracciava qualche orientamento, indicazione in questo senso che sta sperimentando. Lo vogliamo un pochino esplorare come tema e magari partiamo di nuovo da Eva e torniamo alla dottoressa Di Carlo. Sì, come dicevamo prima c'è un po' una mancanza di know-how e competenze interne, quindi l'elemento più importante sarebbe proprio di dotarsi di un responsabile di sviluppo sostenibile, di sostenibilità, come hanno fatto altri musei europei. L'altro è quello che noi stiamo facendo, sempre legato al piano strategico, è accompagnarlo a un'analisi proprio di impatto ambientale dei musei, accurata, quindi ci vorrà del tempo, che non prenda soltanto in considerazione appunto l'edificio, le attività, ma anche come viene il pubblico al museo e tutte insomma le complessità che sono legate a quello. Però ecco, di sostenibilità anche quanto i musei alla fine veramente possono tradurre l'agenda ONU 2030 effettivamente, che in fondo pone proprio la persona al centro delle politiche socioculturali. Quindi questo è quello che stiamo facendo e anche concentrandosi, abbiamo messo proprio nel piano strategico e stiamo insomma concludendo, un elemento importante è quello proprio dei musei come elementi di welfare culturale, soprattutto nel loro rapporto importante fra arte e salute. Sappiamo ormai come l'Organizzazione Mondiale della Sanità abbia riconosciuto l'arte e anche i musei come elementi importanti addirittura di prevenzione di malattie. Prima era soltanto una sperimentazione, ultimamente ci sono anche degli studi che sono usciti recentemente dall'Università di Harvard, dove, perché prima la critica che veniva fatta per esempio sull'aspettativa di vita è che i primi che hanno iniziato, lo sappiamo, sono soprattutto i musei anglosassoni, e che avessero studiato un campione limitato di persone chiaramente uno status sociale medio-alto, quindi la loro aspettativa di vita in realtà derivava da tutte altre cose. Adesso l'Università di Harvard ha fatto veramente degli studi approfonditi, andando a studiare proprio invece situazioni di grave disagio sociale, sia le favelas di Rio e poi in Nigeria, insomma, ha preso in considerazione alcune zone insomma, di bidonville. E questo ha portato dei risultati eccezionali, perché queste persone, pur avendo insomma, una vita sicuramente non... l'averli integrati delle attività culturali già per 3 settimane consecutive ha prodotto dei risultati. Ecco, su questo secondo me dovremmo un po', questo ci servirebbe a capire che cos'è la sostenibilità, non solo ambientale, ma anche valutare forse l'impatto anche economico dei musei in modo diverso, cioè non è soltanto le risorse che appunto dicevamo prima, la bigliettazione, tanto la bigliettazione non le dà. Cioè la bigliettazione dà il grande margine ai 5 siti più importanti italiani che fanno più numeri che non citiamo. Gli altri non possono vivere di biglietti, non è quello. Sarebbe invece fare delle analisi di impatto con degli economisti della cultura seri che valutassero l'impatto che i musei producono veramente nella società e forse anche le istituzioni. A questo punto farebbero le scelte diverse, forse investirebbero molto nei propri musei perché sono fonte di grande ricchezza. E di benessere e la salute sono come dire, risultati e ricadute importantissime. La dottoressa Contessa? Che già aveva... Allora, sicuramente bisogna lavorare sulla sostenibilità a tutti i livelli. Ovviamente uno deve scegliere degli indirizzi, perché le cose da fare sono tantissime, no? Perché gli obiettivi sono molteplici, che vanno dal risparmio energetico a tutto quello che uno può fare cominciando da casa sua. Forse mi viene meglio elencare quelli che stiamo facendo sul verde, perché sono più eclatanti, sono più semplici da spiegare. Per esempio capire tutta l'entità e lo stato di salute del nostro patrimonio verde. Cioè adesso la settimana prossima presenteremo
questo progetto del censimento del verde, dove c'è un grande catalogo digitale dove sono censiti più di 5.000 degli alberi e degli arbusti di Miramare, e questo sarà utile perché è anche una programmazione della cura che viene data a questi alberi e che verrà data e che sarà necessaria sporadicamente oppure a livello ciclico, no? Questa è una cosa importante. Penso che siamo uno dei pochi musei storici e musei verdi che hanno creato un'area compostabile. Noi abbiamo creato un'area compostabile perché abbiamo, cioè noi con le sfalciature, con il taglio dei rami, con le potature produciamo delle grandissime quantità di verde, e ogni anno dovevamo pagare qualcuno che ce le portasse via, no? Allora abbiamo detto no, bisogna creare un'economia ciclica, e quindi abbiamo creato vicino all'entrata di via Beirut una grande area compostabile dove abbiamo cominciato a mettere tutti i rami, l'erba, eccetera eccetera, e adesso a breve cominceremo ad avere un primo concime naturale, completamente biologico e senza nulla di chimico, creato un ciclo virtuoso, quello che si chiama un ciclo virtuoso. L'altra parte è il risparmio idrico, che stiamo monitorando naturalmente con l'innaffiatura a goccia, ma anche con la scelta di specie botaniche che, pur essendo compatibili e in armonia con il progetto antico ottocentesco del parco, sono quelle che anche, guarda caso, ci permettono di risparmiare acqua, perché hanno bisogno di poco apporto idrico durante l'estate. E l'ultima cosa è la stazione meteorologica che abbiamo impiantato nel parterre, che ci permette di misurare appunto le piogge, i venti, la siccità e tutti gli eventi che capitano, in modo da poter cercare di capire un po' come queste entità, che saranno così importanti negli anni prossimi e anche nei periodi di siccità, per poter comunque fare una programmazione idonea. Ecco, io non sono così pessimista sui siti dei musei, tutte queste cose saranno nel nostro sito. Abbiamo aperto un bottone che si chiama Area Green, e dalla settimana prossima tutte queste cose saranno visibili. Molto bene, molto bene. Direi che l'eccezione non fa testo, fondamentalmente, no? Sì, il problema dell'agenda sostenibile 2030 è un problema mondiale. A me dà l'impressione che in relazione ai musei non ci sia ancora questa attenzione necessaria. Ne abbiamo avuto una conferma a Roma alla presentazione di 50 progetti di nuovi musei archeologici, in cui il termine sostenibilità non è mai stato affrontato, né dal punto di vista della sostenibilità ambientale né dal punto di vista della sostenibilità culturale. Quindi direi che è un tema che è all'ordine del giorno del nostro paese. Direi che in Europa abbiamo avuto un grosso convegno in Finlandia lo scorso novembre. Finlandia è stata nominata come la nazione green dell'Europa. Sì, dobbiamo lavorare molto su questo, decisamente. Che la sostenibilità, mi dà l'impressione che in Italia si concepisca la sostenibilità come sostenibilità economica principalmente, e come giustamente è già stato detto, e l'America ne è l'esempio più eclatante, perché i musei americani sono musei di fatto autonomi, e la maggioranza degli studi hanno evidenziato come la bigliettazione non copra se non il 30% delle entrate, quindi il discorso della sostenibilità economica è un discorso che non si regge evidentemente. E quindi direi l'altro problema è la sostenibilità come sostenibilità culturale e come foriera di benessere per la comunità.
Io ricordo le critiche pesanti che abbiamo avuto a Bassano nel 2010, quindi ben prima del momento in cui si parlava di benessere, quando abbiamo dato gli spazi del museo nella mattina per corsi per i portatori di Parkinson, per corsi percorsi a piedi di ginnastica all'interno del museo, con una partecipazione altissima e, a detta degli operatori, con degli esiti molto positivi, semplicemente solo per il fatto che le persone la facevano la ginnastica, proprio perché l'ambiente era favorevole a questo. Quindi devo dire che è un tema sul quale dobbiamo lavorare, e non posso che ripeterlo, e che è in questo momento assolutamente fondamentale. Ne abbiamo già parlato, i musei naturalistici ci hanno già lavorato, gli altri un pochino meno. Molto bene, io prima di aprire la discussione e il dibattito volevo chiedere alla dottoressa Innocenti, che aveva portato qualche immagine su qualche progetto molto, sì, proprio veloce. Allora mostriamo. Rispondo, tanto. Quella prima? Sì. Ok. Allora, sì, 2 progetti a cui stiamo... Anche perché appunto Musei Civici di Trieste, Musei Civici di Bologna, questa sì, potrebbero essere delle suggestioni da raccogliere. Un progetto Officina Creativa per la costruzione di un sistema culturale metropolitano è un progetto a cui ci stiamo dedicando per creare un sistema museale metropolitano. L'area metropolitana di Bologna ha 55 comuni che si sono appunto raggruppati in 7 distretti culturali e stiamo portando avanti quello che dovrebbe essere il primo sistema veramente museale metropolitano di una città metropolitana italiana, lavorando proprio attraverso un sistema di reti e di microreti, sia di percorsi tematici, però anche quello che dicevamo prima, cioè una sostenibilità anche di risorse, anche di personale. Quindi stiamo cercando appunto in questo periodo intanto di pensare alla governance migliore, anche perché stiamo parlando di musei di governance diverse, pubblici, privati, associativi, e quindi immaginare invece una governance che li raggruppi, una macro governance che li raggruppi, e anche che possa risolvere, in qualche modo possa potenziare poi il personale. Quindi ragionare anche per mutualizzazione delle risorse umane, con nuove assunzioni ovviamente, mutualizzazione delle risorse umane, tecniche ed economiche. Mentre invece l'altro, quindi per concludere, questa era una cartina ma semplicemente, è la via della conoscenza, il progetto legato al PNRR, quindi è un progetto urbanistico di rigenerazione del quadrante nord-ovest della città di Bologna, comprende anche il quartiere ancora della Bolognina, che ha 2 aspetti, insomma è lì dove c'è quella parte dove è concentrato anche il Tecnopolo, il famoso supercomputer Leonardo, il quarto centro di calcolo a livello mondiale, il primo sicuramente in Italia. Il nuovo Tecnopolo e anche una serie di imprese dedicate all'innovazione, però è anche una parte dove c'è un quartiere con ancora gravi disagi sociali ed economici. Quindi la via della conoscenza dovrà collegare sia poli di innovazione che poli appunto legati alla ricerca, proprio perché c'è il nuovo Tecnopolo e l'università, ma anche alle comunità, attraverso un progetto per creare un polo della memoria che sarà dedicato alla storia del Novecento, da prima delle 2 guerre fondamentalmente ad oggi, la memoria che sarà anche la memoria delle istituzioni democratiche, però anche la memoria del lavoro, cioè non concentrate soltanto il tema della memoria su quello che solitamente insomma maggioritario, cioè la nascita della Repubblica, sappiamo il periodo tra le 2 guerre, ma anche la memoria sullo stato di sviluppo
sociale, economico e produttivo, il territorio bolognese, in cui appunto si è vissuto anche il grande dramma, come anche altre città italiane, appunto dalla dismissione di centri industriali importanti, anche con una grave crisi proprio del mondo del lavoro, alla deindustrializzazione e alla dell'equalizzazione, quindi anche la memoria della dignità del lavoro come è stata vissuta. E quello è proprio un progetto che coinvolgerà anche il tema delle stragi, purtroppo hanno colpito Bologna, come vedete creeremo un polo della memoria dedicato alla strage del 2 agosto proprio alla stazione di Bologna, che valorizzerà appunto la storia, però uno spazio polivalente, espositivo, quindi ecco perché museale sarà collegato a noi, ai musei, però anche archivistico e anche con un forte apporto appunto alla didattica e servizi educativi, proprio per formare le nuove generazioni al grande tema della memoria. Grazie. Allora, dottoressa Contessa, se vogliamo chiudere alla fine, dopo il dibattito, con il video su Miramare che ha portato, o lo facciamo vedere adesso? Allora, io aprirei, adesso dico no? Ok, perché so che... Poi ci sono degli interventi. Ecco, poi ci sono degli interventi, credo che la discussione abbia fatto nascere tantissime domande.
Castelletto, eccetera, eccetera, Nera Lab che ancora non è ancora realizzato, insomma, comunque dà un po' l'idea. Comunque un luogo rigenerato, credo che per Trieste sia un grande conforto. Allora, adesso apriamo la discussione, il dibattito, le domande, credo che le nostre ospiti saranno liete. Il conservatore del Museo del Mare, giusto? Buonasera a tutti, Enrico Mazzoli, sono stato l'ultimo conservatore del Civico Museo del Mare quando ero nella sua sede di Campomarzio, ultimo conservatore, anche il primo, perché prima di me l'amministrazione comunale, anzi le amministrazioni comunali succeduteci nel tempo, mai hanno ritenuto che un museo del mare di Trieste, quindi un museo del mare della città di Trieste, fosse degno di avere un conservatore. Questa è la considerazione che ha sempre avuto questo museo e con potenziale enorme. Andate in pensione, poi avete visto, forse non vi ricorderete, o se no un paio di anni fa avevo preso delle posizioni critiche nei confronti di quello che si stava sviluppando in Campomarzio, scusate, in Portovecchio, a iniziare, ma questa è la cosa minore dal nome, perché si continua a chiamare il Museo del Mare. Il Museo del Mare me lo vedo uno che ha i pesci in formalina, io lo chiamerei storico navale della città di Trieste, o del Museo della Navigazione, qualcosa del genere. Il Museo del Mare, vabbè, vogliono così, d'accordo. Comunque non voglio parlare di questo perché ho preso una decisione, per non farmi trovare con l'ulcero, con la pressione alta, non mi occupo più di quel museo. Per cui parliamo semmai d'altro, ma non di quella cosa lì. Parlo d'altro. Nelle mie ricerche mi sono trovato molto spesso a rivolgermi ad altre sedi museali, in Italia, all'estero, e certamente importanti, belle da vedere, no? Le collezioni, la sede espositiva, talvolta spettacolare, anzi più spettacolare era, più bello era, ma diciamo che quello era un aspetto esteriore, importante, molto importante, che poi è l'unico che i nostri politici di solito vedono. Quanti biglietti si staccano, quanti visitatori, ed è importante certamente perché anche quello è un modo di divulgare la scienza, la conoscenza. Però quando andavo in una sede museale la prima cosa che mi interessava era questo: c'è un archivio, quali sono le possibilità di accedere all'archivio? C'è una biblioteca, c'è un conservatore o altra figura, tante volte potrebbe essere il direttore, magari una persona secondaria che però era quel museo che bazzicava negli archivi da 20 o 30 anni, con cui posso confrontarmi per le mie ricerche. E quindi davo valore a un museo, certo per le sue collezioni, ma ancor più per la possibilità di fare ricerca. E questo è un argomento che non è così facile da far comprendere ai nostri politici, perché questo richiede spazio, richiede personale, richiede bibliotecari, richiede conservatori, però è lì, quando vedo un museo, quanti ricercatori d'Italia, anche dall'estero, ma anche dagli Stati Uniti, ci è capitato anche dalla Cina, vengono per fare delle ricerche. Quanti studenti si sono rivolti al museo per la loro tesi universitaria? Su quante pubblicazioni, quanti hanno avuto accesso al museo e grazie al museo hanno potuto fare le loro pubblicazioni storiche e scientifiche. Ecco, questo è un aspetto molto importante che non è secondario a quello delle collezioni e che senz'altro dovrebbe essere sviluppato e che mi auguro verrà sviluppato anche nel nuovo Museo del Mare, però dico, staremo a vedere quel che faranno. Va bene, grazie. Tengo qui io, Rita, forse, perché non c'è starà. Volevo segnalare all'amico Enrico che proprio il secondo macroambito di quel documento riguarda proprio questo, e cioè anche la ricerca che alimenta la vita e l'incremento delle collezioni del museo. Quindi per accreditarsi al sistema museale nazionale, per essere un museo di livello e di, come dire, sguardo europeo, il discorso della ricerca è fondamentale. Anche quando appunto si è stilato questo documento è stata una delle cose su cui proprio la Regione Friuli Venezia Giulia aveva
no? Una delle cose che aveva sottolineato. Mi raccomando, Sarò breve. non metti giù Sono Lucia Stanacci, componente del Forum Cultura PD di Trieste. Ringrazio le relatrici per aver condiviso con noi. Ringrazio le relatrici per aver condiviso con noi la loro esperienza di eccellenza che certamente ispirerà il nostro impegno di studio futuro. Le parole degli ospiti, Eva Degli Innocenti, direttrice del Museo Civici di Bologna, e di Andreina Contessa, direttrice del Museo e del Parco del Castello di Miramare, e della dottoressa Ricani del Museo di Bassano del Grappa, ci confermano la tesi dalla quale è partita la nostra riflessione come Forum Cultura del Partito Democratico. Investire nelle competenze e nella valorizzazione di strutture e percorsi letterari, storici, artistici, architettonici, archeologici ripaga i costi e moltiplica i ricavi, ma soprattutto fa bene ai cittadini che vanno resi protagonisti, oltre che fruitori degli eventi culturali della città, i cui luoghi sono il centro e le periferie. E fa bene al turismo, alimentando quello stabile che apprezza il ricco e variegato patrimonio culturale del Friuli Venezia Giulia e del suo capoluogo. La Trieste culturale, dopo la pandemia, è in grande fermento, ma per diventare vera risorsa di sviluppo e opportunità di occupazione ha bisogno di svilupparsi secondo una programmazione pluriennale e annuale che stabilisca priorità e obiettivi da raggiungere, distinti per i diversi settori dell'arte. Chiediamo uno sforzo maggiore in tale senso all'amministrazione regionale e comunale di Trieste, che le risorse vengano destinate all'organizzazione delle strutture culturali in base a piani annuali di ciascuna, incoraggiando le sinergie e il coordinamento in rete tra strutture e altre realtà culturali che operano in regione con gli stessi obiettivi, impedendo la dispersione di risorse in mille rivoli. Concludo con una comunicazione che riguarda il sistema dei musei. Rappresento un gruppo di associazioni culturali e altre realtà artistiche che intendono sottoscrivere una richiesta al sindaco Roberto Di Piazza e all'assessore alla cultura di Trieste Giorgio Rossi per la concessione in comodato d'uso di un magazzino del Porto Vecchio da destinare a spazio espositivo permanente d'arte contemporanea e quale sede di laboratori artistici. Vi ringrazio per l'attenzione. Lucia Stracci. Grazie Lucia. C'è un intervento però, scusa, devi scappare o puoi aspettare ancora un attimo, ancora un intervento? Se è breve, perché abbiamo uno dei lavoratori dei musei che ha anche una proposta. Sono Vito Barocchi e ho progettato nei lontani anni 70 il Museo del Mare. Da architetto penso che un museo, oltre alle ovvie competenze scientifiche di conservazione, non debba essere un luogo che mostra tante cose, deve essere un luogo che racconta una storia di cui gli oggetti esposti sono i testimoni. Faccio un esempio, non mi interesserebbe vedere esposte 100 lucerne romane, mi basterebbe vederne 2 o 3 diverse, e però poi sapere come le fabbricavano, come funzionavano e quanto illuminavano. Ho cercato di usare questo concetto ancora in tali anni, quando ancora non esisteva la realtà virtuale. Non ci sono riuscito perché è mancato uno storico della marineria che raccontasse la storia e un grafico che la mettesse in belle forme, per cui ad esempio quelle fasce sopra le vetrine che avevo fatto mettere sono rimaste bianche. E concludo con un'esortazione alla direttrice Contessa, grazie alla quale il parco di Miramare è rinato. All'entrata del parco di Miramare esistono delle fortificazioni tedesche, dei bunker, che molti anni fa sono state coperte con delle pietre nel ridicolo tentativo di nasconderle. In realtà anche le fortificazioni, le opere militari
sono un fatto storico che andrebbe conservato e valorizzato, e inoltre queste fortificazioni hanno anche una loro tragica bellezza, quindi l'esorto a far togliere quelle pietre e a cercare di restaurare, se non è possibile l'interno, almeno l'esterno. No, semplicemente mi ci vorrebbero altri 20 anni per fare tutto quello che sarebbe necessario, e una cosa alla volta farò tutto il possibile. Grazie. Non mi ricordo, scusa. Brian, giusto. Si presenta. Io ringrazio qui perché appunto oltre a Brian che lavora all'accoglienza e non solo dei musei, ci sono anche altre persone che lavorano ai musei, non so se posso dire un no, di Trieste. Anna Krekic che è qui con noi, e quindi non so se ho perso qualcun altro, e sono anche molto contenta di questo e ringrazio per il lavoro che fanno. Grazie mille. Non tanto vicino, a metà, ecco. Mi chiamo Brian Pirrone, faccio il custode dentro all'accoglienza Cici Musei da quasi 13 anni ormai, col 1° aprile, e volevo solo un attimo collegare agli interventi detti precedentemente verso la lunga storia. Io insieme ad altri colleghi abbiamo subito cosa vuol dire l'esternalizzazione dei servizi, e grazie a varie anche azioni sindacali di lotta stiamo riuscendo a ottenere dei risultati. Giusto per dire uno, alcuni dei nostri colleghi, oltre ad aver migliorato la questione dei servizi, alcuni stanno facendo finalmente un corso di inglese, e sottoscritto domani farà finalmente, speriamo che vada bene, l'esame per una certificazione Cambridge livello B2. Però è stata una serie di battaglie anche che sottoscritto che ha subito, perché ho fatto anche io attività sindacali in passato, quindi direttamente ho subito, anche se non ho più quel ruolo, però comunque sono sempre che combatto, insomma, quindi ci sono delle migliorie e speriamo in bene che insomma che cose vadano per il meglio, e speriamo che non vengano più fatti appalti al mero ribasso, ma che si venga veramente valorizzato il personale, per questo magari aiutateci anche noi operatori in maniera assolutamente diplomatica, amichevole, di sollecitare il comune, far presente, anche se in parte è stato riconosciuto, ma valorizzare il nostro lavoro, che soprattutto il pubblico, anche se alcuni apprezzano, non è molto conosciuto, perché c'è ancora purtroppo magari un vecchio archetipo dell'anziano che dorme leggendo il giornale, scherzosamente, oppure non valorizzato bene, insomma, quindi molta gente non sa, per dire, tanti ci scambiano per dipendenti comunali, ma non lo siamo. Magari un giorno speriamo di sì. E poi la seconda cosa, io e un mio collega stiamo, per chi sa piacere, raccogliendo delle firme simboliche da presentare al comune di Trieste per allestire una mostra riguardo alla figura di Giorgio Pressburger. Quindi che è una figura comunque, io mi sono avvicinato da poco, non lo conoscevo di sua gita, un mio collega molto appassionato, per chi avesse piacere. Non abbiamo un numero preciso, che più che raccogliamo meglio è, sinceramente. Non è di impegnativo, niente carte di identità, niente cose strane, quindi grazie. Grazie Brian. Sì. Ecco, volevo solo aggiungere, visto che Giorgio Pressburger è stato il mio maestro a teatro, in arte, io mi auguro che, tanto sottoscriverò io stessa per prima, ma mi auguro che veramente venga dedicata una parte importante forse anche del Museo della Letteratura, di questo sempre oggetto misterioso di questa città. Quindi passo la parola alla professoressa Sbisa. Io non so se riesco bene a spiegarvi, perché in realtà io desidererei fare delle domande pratiche e organizzative
quindi in un certo senso anche politica, però attraverso l'aspetto dell'organizzazione. A Trieste abbiamo una realtà museale estremamente frammentata. È impossibile pensare che si arrivi a una situazione come quella del Museo Egizio, che prima erano in 4 e dopo erano in 100. E persino essere da 2 a 8 sembra molto difficile se consideriamo le singole strutture e ciascuna separatamente dall'altra. È possibile dal punto di vista organizzativo, teorico, che poi non so come si possa realizzare in pratica, perché ci sono diversi statuti, diverse proprietà, diverse responsabilità del comune, di altri, non lo so se di altri enti o così via, insomma io non lo so dal punto di vista tecnico, ma è possibile pensare a una trasversalità per cui di fatto su un territorio così piccolo come quello della provincia di Trieste e su quello non enorme, insomma, della Venezia Giulia o del Friuli Venezia Giulia, esistano effettivamente istituzionalmente le competenze necessarie a gestire una rete museale, o non c'è una situazione tale da consentire altro che la polverizzazione, la frammentazione e la fortuna di una singola istituzione di avere, no, un direttore che la possa far funzionare. A questo punto diventa una fortuna di quella singola istituzione. Grazie. Grazie alla domanda. Io mi permetto solo di dire che la legge 23 del 2015, legge regionale, che aveva già configurato l'idea della rete museale o geografica o tematica, che poteva anche condividere quelle professionalità, quelle competenze di cui abbiamo parlato, per cui il responsabile della didattica poteva essere comune a più musei e avere, poi dare gli orientamenti anche a servizi magari esternalizzati. Quindi in realtà questa configurazione era già nelle cose, poi non si è dato seguito con regolamenti attuativi a quella legge, ma come dire, l'ipotesi, il disegno era quello. Prego, dottoressa Riccardo. Il problema delle reti museali è molto dibattuto in questo momento, ci sono moltissime reti museali in Italia, vicinissima alla rete dell'Alto Vicentino, su un territorio anche abbastanza ristretto, per cui esempi di buon funzionamento e buone pratiche sulle reti, con la messa in comune anche del personale, dal direttore al responsabile della sicurezza, al responsabile dei servizi educativi, possibilmente non dei conservatori dei singoli musei, esiste e costituisce appunto un esempio che può essere seguito tranquillamente. Sì, ovviamente in genere quando si cerca di fare rete si guadagna sempre qualcosa. Io posso solo portare la mia piccola esperienza, perché io ho sempre lavorato in un museo statale, quindi Miramare è un museo statale e io dirigo anche la direzione regionale musei degli altri musei statali che stanno nella regione, vale a dire Aquileia, Cividale e Grado. Da quando ho anche questa doppia direzione, vale a dire dal 2020, cerco di fare rete tra i musei della rete museale e anche con Miramare, e qualche volta ci riusciamo, anche se sono musei molto diversi, perché quelli sono 3 musei archeologici e Miramare è un castello ottocentesco, quindi non è evidentissimo. Quello che adesso sarà bello da vedere, ma è una scommessa sulla quale non vi so dire molto di più, è che è stato deciso dal Ministero che anche la rete regionale dei musei nazionali diventerà autonoma, e quindi anche questi musei diventeranno a gestione autonoma. E questa è un'avventura nuova che mi aspetta, sulla quale ancora nessuno sa nulla, perché in questo momento penso che sia impossibile, nel senso che l'unico bilancio autonomo è quello di Miramare e la DRM in quel bilancio non c'è, quindi almeno a livello di bilancio ci vorrà almeno un anno, io credo. A livello invece gestionale
pur non essendo ancora partita operativamente questa cosa, diciamo, noi abbiamo cominciato a vederci per cercare di vedere come migliorare la gestione, perché poco personale di qui, poco personale di là, forse mettendoci insieme riusciamo ad avere appunto qualche figura che ci manca, mettendola in comune e facendo rete. Ecco, questo nel senso che fare rete penso che comunque sia sempre una cosa positiva. Paolo Tassinari. Buonasera, Paolo Tassinari. Solo un commento: in 2 ore di discussione sul tema dei musei, anche abbastanza approfondita, non è stata mai nominata una parola, la parola mostra. Evidentemente non stiamo parlando della mostra come frutto visibile dell'attività di conservazione, di restauro, di ricerca del museo, ma la mostra che va a sostituirsi al museo. E credo che non sia questa la sede, non sia questo il momento, ma magari la prossima volta forse è un tema da approfondire. Volete commentare? No? È ovvio che resta per la prossima, noi lo approfondiremo ancora come forum, però non so se c'erano... Ecco, io vorrei chiudere perché giustamente siamo 2 ore ed è stato molto intenso. Intanto ringrazio... allora... C'è un'altra parola che non è stata nominata ed è la parola turistica. No, quello qualcosa abbiamo detto, devo dire, però è anche vero che è un altro capitolo ancora. Allora io tanto vi voglio veramente ringraziare tantissimo di tutte le vostre suggestioni e giusto per chiudere, secondo me quello che è emerso e che a me fa particolarmente piacere perché l'ho sempre pensato, però a volte sentirlo dire è forte. Detto dalla dottoressa Andreina, contessa, ma in realtà ribadito da tutte, la potenza dell'esperienza estetica, no? Quindi comunque questa forza che ha la bellezza, l'arte, le arti, potrei aggiungere, visto che sono una persona dello spettacolo, ma che ha anche sulla salute, no? delle persone. Allora, come diceva la dottoressa Eva degli Innocenti, è anche importante proprio questa parte di fare una valutazione proprio economica dei musei diversa, proprio capire l'impatto vero, no? che possono avere i musei, ed è per questo anche che bisogna investire. E questa è veramente una cosa importantissima, e proprio come diceva anche la dottoressa Ericani, proprio bisognerebbe parlare più di sostenibilità del benessere. Allora io penso che proprio in ragione di del fatto che, come dice Rita sempre, invece che il patrimonio rende felici, proprio per questo noi dobbiamo, cioè il nostro progetto comunque come PD è naturalmente di rafforzare, cioè lavorare anche quando intanto come forum proprio sulla cultura e sui valori, sulle professionalità e sulla volontà di valorizzarla al massimo, e finanziarla e sostenerla in tutti i modi possibili, proprio per la nostra felicità, per la felicità della comunità. E una cosa anche molto importante che è emersa oggi, che proprio poi a Trieste ci manca completamente, è la questione della partecipazione.
perché lì dobbiamo proprio dirlo, secondo me, cioè, abbiamo detto velatamente che ci mancano i direttori, che mancano le persone, che quello, però possiamo dirlo che questa amministrazione non lo fa, non cerca non trova, va in cerca, non investe sulle professionalità, ma soprattutto però come cittadini non ci fa partecipare, perché ci sono appunto, non sappiamo niente dei futuri musei, insomma, dal Museo del Mare al Museo della Letteratura, e in più abbiamo questo Revoltella che è diventato da un museo un contenitore, uno spazio in cui vengono fatte le mostre, di cui parleremo le prossime volte, spogliando il museo e soprattutto impedendo di vedere anche le nostre collezioni, che sono collezioni comunque identitarie rispetto alla città. Io ringrazio tutti voi partecipanti e tutti anche i partecipanti del Forum Cultura, appunto, che è aperto a tutti e a tutte. Se volete poi partecipare potete venire da me e mi date l'email, un indirizzo e vi diremo le prossime volte che ci incontriamo. E ringrazio di nuovo la dottoressa Eva degli Innocenti, la dottoressa Andreina Contessa, la dottoressa Giuliana Ericani, Rita Auriemma, e grazie veramente tante, la cultura è vincente. E grazie al Circolo della Stampa e per Luigi Sabato. Ci arriviamo a rivedere l'architettura.